Ciao ragazzi. Eccoci Ciao. qui in questo video che volevamo fare un po' diverso dal solito per raccontarvi come abbiamo camperizzato le nostre moto. E cosa vuol dire camperizzare? Vuol dire trasformare il proprio mezzo di trasporto nella propria casa. Noi la casa l'abbiamo lasciata, viaggiamo con le nostre due moto, loro sono effettivamente la nostra casa. Per chi non conosce il nostro canale, stiamo viaggiando a tempo indeterminato, ora siamo da 5 mesi in viaggio, ci troviamo in Messico, in Baja California. Anche se stiamo facendo un giro un po' strano, il nostro obiettivo finale è arrivare giù in Patagonia, quindi se avete voglia di vedere anche come è iniziata la nostra storia, guardate i nostri video e seguiteci in questa avventura. Torniamo a come abbiamo trasformato casa nostra nelle nostre moto o viceversa, le nostre moto in una casa. Sì, perché alla fine ogni nostra borsa si è trasformata in una stanza di casa nostra. Ogni nostra borsa è un cassetto, un armadio dove mettiamo le nostre cose belle ordinate, si fa per dire. Abbiamo due moto, quindi all'inizio pensavamo di dividerci su ognuna gli oggetti personali di uno o dell'altro, poi abbiamo capito che non avrebbe funzionato come metodo e quindi abbiamo deciso di dividere le nostre borse, le nostre cose proprio secondo la logica delle stanze della nostra casa. Esatto. E quindi vi facciamo vedere un po' come funzionano. Se siete interessati poi a saperne di più sugli oggetti che utilizziamo durante questo viaggio oppure su qualcosa che vedete e vi interessa, scrivetecelo nei commenti. Per quanto riguarda i nostri bagagli, abbiamo scelto di avere un equipaggiamento Lone Rider. Se non lo conoscete, date un occhio al link qua sotto, andate a vedere il loro sito. Loro producono borse semirigide per viaggi in moto E tanti altri accessori per moto. Assolutamente. Li abbiamo scelti perché ci è piaciuta la loro filosofia, ci sono piaciute le borse semirigide che possono essere importanti per evitare infortuni, però allo stesso tempo sono fatte di materiali molto resistenti, come avete visto hanno scampato ci siamo già caduti un furto sopra anche quindi sono anche sicure, c'è una chiusura molto stabile e sicura con lucchetto e sono completamente rinforzate, quindi sono di un materiale antitaglio, oltre che essere ovviamente impermeabili, completamente. anche perché le utilizziamo con la loro borsa interna che è una dry bag praticamente. Sì. Allora iniziamo dalla cassetta degli attrezzi e dei ricambi che è sulla mia moto. Abbiamo le mini bag che sono delle borse sempre Lone Rider da 6 litri. Sono molto comode, io ho l'Himalaya, ne posso mettere qua sulla parte anteriore, le barre anteriori, 6 litri di qua 6 litri di là, che aiutano anche ad avere un po' di peso sull'anteriore. Io invece, che ho la moto molto pesante davanti, le ho messe dietro, ma vediamo dopo. Nelle borse anteriori di Anna abbiamo gli attrezzi, una buona parte dei ricambi, fascette, fil di ferro, tutte queste robe qua, pratici attrezzi per sistemare le moto in caso di emergenza. tutto quello che può servire. Poi ci sono le mie che, come dicevamo, sono dietro, dove per esempio teniamo pezzo d'epoca anni 90 che utilizziamo, la molla, quella che va giù per le scale. No, questa è la catena che usiamo per legare i caschi quando li lasciamo sulle moto, perché a noi piace usare cose vintage. Esatto. E il nostro equipaggiamento da pioggia, pantaloni e giacche da pioggia nel caso non avessimo l'interno del nostro completo che è impermeabile, usiamo quelle esterne. Abbiamo anche i teli per coprire le moto, guanti pesanti, tantissime cose. Poi continuiamo con sempre le cose piccole. Io qui ho una, non me la posso staccare, una tall bag grande 3 litri, praticamente la metà della mini bag. All'interno il cavalletto della macchina fotografica, il cavalletto della GoPro che è sotto la camera. Altra cosa che abbiamo sono queste, ce l'abbiamo entrambi, una lei, una io, e sono le bottle holder. Sono delle piccole tasche che noi possiamo agganciare. Questo sistema è tutto completamente modulare, quindi si può agganciare un pezzo all'altro. Infatti le mie mini bag sono attaccate alle mie borse laterali e la sua bottle holder e la tool bag sono attaccate alle sue borse laterali. E qui dentro ci sta, da questa parte mettiamo la nostra borraccia rinfrescante, o insomma che tiene temperature eventualmente calde, ma in questo momento, e poi invece dall'altra parte abbiamo una borraccia filtrante. Questo è il bottle holder, una sacca che tiene la borraccia, e dentro abbiamo la nostra grail con un filtro qui in fondo
ci permette in linea teorica di bere l'acqua da qualsiasi fonte, perché il filtro è un filtro meccanico che permette di filtrare qualsiasi tipo di acqua, purché non sia salata ovviamente, e quindi ci permette di rifornirci di acqua ovviamente sia dal rubinetto, qui ad esempio l'acqua non è potabile, oppure se siamo nella natura da fiumi, pozze, qualsiasi cosa, perché filtra da metalli pesanti ma anche da batteri e virus, il filtro che abbiamo comprato noi. Quindi è molto utile per viaggiare. La prossima stanza di cui vi parliamo è l'ufficio. Il nostro ufficio sta sulla moto di Anna. Questo è un altro pezzo dell'equipaggiamento di Lowrider, si chiama Overlander ed è una borsa che diventa molto rapidamente zaino. Perché qua ci sono i suoi spallacci che possono farla trasformare in uno zaino. Appunto la mia è da 30 litri, Andrea ne ha una da 48. simile, da 48 litri. Qua dentro, visto che è il nostro ufficio, abbiamo ad esempio il computer e tutte le altre cose tecnologiche che ci possono. Tutto ciò che ci serve per ricaricare le batterie dell'equipaggiamento. Queste due borse stanno sopra le moto, legate con le loro cinghie alla moto. La borsa che ho io di 48 litri è il nostro armadio, dove teniamo questi divisori, dove per esempio qui abbiamo le mie mutande, le mie calze, e abbiamo tutte queste confezioni dove teniamo magliette, pantaloni, tutti i nostri vestiti. Visto che vi abbiamo fatto vedere che tutte le nostre borse sono modulari, hanno dei ganci molto comodi sui quali si possono attaccare altre cose, tra cui la tenda, che è sempre Lowrider, e fa delle tende che sono specificamente pensate per i viaggi in moto. Ce n'è una che ha addirittura il garage, la nostra è quella più piccola per 2 persone, Adventure Tent. È super leggera, anche in questo caso il rivestimento è impermeabile, visto che noi la attacchiamo fuori, se dovesse prendere acqua non succede niente. È molto utile perché ha anche da questo lato il segnalatore, se succede qualcosa la puoi mettere in mezzo alla strada. È un cartello, si trasforma in un cartello. E al suo interno ha anche un telo con scritto SOS, che può essere utile, non si sa mai. Quindi oltre al luogo dove dormire, Andrea sulla propria moto ha anche la dispensa. Questa è la nostra dry bag, dove teniamo la spesa che facciamo per mangiare se andiamo a fare campeggio o se ci compriamo delle cose per il viaggio. E praticamente è a fisarmonica, a volte è minuscola, è praticamente vuota, oppure a volte c'è è enorme. un sacco di cose. La teniamo separata da tutto il resto perché almeno non abbiamo il rischio che insetti, animali eccetera entrino in indumenti. Io sono fotografa, quindi non posso non viaggiare con la mia macchina fotografica. Per poterlo fare, visto che ci tengo che sia in sicurezza, che non subisca vibrazioni esagerate durante il viaggio e nel caso in cui io cada, cosa che capita, abbiamo ricorso all'uso di una Pelican, che è una borsa rigida che tramite vari attacchi siamo riusciti a collegare alla moto, alla coda della sua moto. Sì. E qui c'è la mia macchina fotografica. Per continuare sulla mia moto e per finire dalla parte della mia moto, io ho 2 borse laterali, anche sono ciascuna da 31 litri. Una delle 2 contiene farmacia, bagno, tutte le cose che possiamo avere bisogno in bagno. In realtà poi ci c'è spazio anche per qualche altra cosa, tipo il mio tappetino da yoga, qualcosa del genere. C'è la nostra farmacia. L'altra borsa laterale che ho la chiamiamo tristemente la borsa delle cose inutili. Non perché le cose sono inutili, ma perché sono cose sostanzialmente non usiamo così spesso. E ora è il turno delle tue. Le mie borse rappresentano rispettivamente l'armadio invernale e tutto quello che ci serve per il campeggio al di fuori della tenda che sta fuori. Quindi per esempio nella borsa mia di sinistra, che non è da 31 ma è da 38 litri, teniamo il nostro bellissimo set di pentole e piatti comprimibile in silicone, nel quale cuciniamo quando siamo in campeggio. Invece la borsa a destra, anche quella è da 31 litri come le 2 di Anna, e è l'armadio invernale, quindi dentro ci sono i nostri piumini comprimibili, ci sono gli interni delle nostre giacche da moto per quando fa più freddo, imbottiti. Anche l'interno dei pantaloni imbottiti, i pantaloni lunghi e 2 felpe tipo, sì. Esatto. Come dicevamo prima, se vi interessa avere un qualche approfondimento sul nostro equipaggiamento, possiamo farlo in un altro video specifico, fatecelo sapere nei commenti. In ogni caso
Se siete interessati a vedere quali sono le nostre attrezzature, nella descrizione del video qui sotto trovate l'elenco delle principali cose che utilizziamo durante il viaggio, quindi probabilmente quello che avete visto lo troverete e molto di più. Per qualsiasi domanda o informazione scriveteci, e come vedete è stato possibile camperizzare Sì, Duo dai. Moto. Cosa no? dite? Ce l'abbiamo fatta? Ce l'abbiamo fatta. Comunque vedete, noi con queste Duo Moto viaggiamo e possiamo viaggiare in qualsiasi tipo di clima, possiamo viaggiare sia dormendo in un ostello, ma siamo anche perfettamente autosufficienti e quindi possiamo aprire la nostra tenda e metterci a dormire ovunque, su una spiaggia, in mezzo alla strada, ovunque. Non ci manca niente in questo caso, quindi abbiamo camperizzato uno dei mezzi più piccoli possibili. Fateci sapere se vi è piaciuto questo video, se vi è stato utile e se ne volete vedere di più così, oltre che il racconto del nostro viaggio. Grazie per aver visto questo video. Grazie mille. E alla prossima. Alla prossima. Ciao. Ciao.